Bentrovati a tutti e benvenuti alla seconda puntata della trasmissione di Arte. Per chi ieri sera non avesse avuto modo di vederci, nel nostro inizio programma, che è un'avventura alla scoperta degli artisti italiani ed internazionali, riassumiamo un attimo questo con un cappello introduttivo dicendovi che ospite della settimana è il famosissimo Angelo Titonel, pittore, artista, scultore veramente riconosciuto a livello internazionale per le sue grandissime opere. Ieri abbiamo iniziato insieme questo racconto, no, biografico della sua vita, che parte dal Veneto, poi si sposta a Milano e poi fino a giungere come scelta e volontà di vita, di cuore soprattutto, a Stromboli, dove abbandona la sua grande attività di art director pubblicitario a livello internazionale, quindi grandissimo lavoro, decide di tagliare col passato e scegliere totalmente all'arte. Esatto, da artista. Ecco. Quindi si arriva a Stromboli dal nulla e si inizia un nuovo percorso. Naturalmente a scuola si impara a conoscere i grandi artisti, i maestri internazionali, Picasso, i Braque, i Cézanne, eccetera, eccetera, insomma, nonché l'arte rinascimentale. Tra l'altro uno dei miei grandi amori, Piero della Francesca, Beato Angelico, e questo nello spazio nazionale. Apro una piccola parentesi, sì. Se avremo modo potremo anche vedere, perché non tutti sanno che Angelo Titonel è l'unico pittore, e mi corregga se sbaglio, vivente dove la Galleria degli Uffizi ha richiesto un proprio autoritratto. No. Ci spieghi allora esattamente, perché c'è una sua opera agli Uffizi. Certo, già dal 600 mi pare gli Uffizi raccoglievano ritratti degli artisti del momento. Dal Vasari in poi, certo, con le vite dei grandi artisti. Ecco. E poi si erano fermati e in tempi abbastanza recenti hanno ripreso la collezione degli autoritratti degli artisti. Abbiamo modo di vedere qui una stampa comunque il ritratto, suo autoritratto, sì, che ricollegandoci al discorso di Piero della Francesca voleva appunto con questo profilo ripercorrere un omaggio a Federico di Montefeltro, precisamente, combattente, no, del marchigiano, certo. Che appunto nel fine del 400, grande illuminato, no? Riscoprì non solo l'arte architettonica ma anche artistica, con dei grandissimi pittori come Piero della Francesca, che appunto lo ritrae, ecco, con sua moglie. Comunque, tornando a Stromboli, portandomi questo bagaglio, diciamo, culturale venuto dalla scuola d'arte del Castello, ho iniziato proprio da qualche cosa di molto quasi infantile, quasi giovanile. Era una ricerca che doveva portarmi molto indietro come tipo di approccio all'arte, e quindi ecco, sono andato a guardarmi queste forme arcaiche, queste forme primitive, questi simboli appunto anche della gente delle caverne, che hanno dei segni elementari ma dei significati che però avevano molto dei grossi significati simbolici. E da lì è nata tutta una ricerca che via via, ecco, qui abbiamo alcuni di questi segni, non so se si può vedere bene, ecco. È un'edizione dove c'è un po' tutta l'antologia fino agli anni 2000. Ecco, fino ad arrivare a un lavoro, e siamo negli anni 60, anzi alla fine degli anni 60, ho realizzato un certo lavoro, questo lavoro. Ecco. Vedi?
Qui lo facciamo vedere, ecco. magari lo mostro io in modo che si riesca bene a vedere. Ecco. Allora, questo lavoro nasce da un contenitore di cera, non dico il nome, ma comunque identificabile, che mi faceva pensare a una specie di prelato con questa fascia blu attorno, prelato di solito la fascia rossa, comunque con questo berretto, e mettendo assieme questi ritmi avevo creato quello che ho chiamato comizio. Cioè, siamo nel 68, c'è questa famosa rivoluzione culturale e lì è nata questa idea di questo comizio. Via via, da qui passo a lavorare su un'auto, su questa carcassa di macchina, eccola qui. Si vede meglio. Questo perché? Perché ritenevo che era il momento importante per me di lavorare non solo su un tema, ma con un linguaggio che fosse aderente al momento storico che si viveva. Cioè, pensavo di poter interloquire col prossimo con un linguaggio il più possibile semplice, per cui liberato da colori, così lavoravo con i colori acrilici e quindi molto molto sintetico, eccetera. Cioè, attraverso questo lavoro volevo esprimere uno stato umorale che percepivo e che io stesso sentivo in quel momento, e da lì è nato tutto un lavoro sulla figurazione, che in quel momento si chiamava o nuova figurazione o realismo magico. E questi sono gli anni romani. E sono gli anni romani. Sono gli anni romani. E qui io aprirei una piccola parentesi, perché la critica molte volte abbina certi tipi di rappresentazioni dandogli degli attributi secondo me sbagliati, ovvero nuova figurazione, realismo magico, ma molte volte è stato abbinato anche a un iperrealismo che è scorretto. Assolutamente. Ovvero la ricerca minuziosa del dettaglio. Assolutamente. È vero, ma l'espressione che vuole racchiudere è ben diversa. E allora l'iperrealismo non faceva altro che realizzare in grandi dimensioni quello che era poi il fotocolor, la diapositiva, e quindi andare a dipingere minuziosamente i peli della barba, i capelli, il pelo, era cosa così, ritenevo fine a se stessa e di nessun significato dal punto di vista. Invece qui c'è proprio, mi corregga se sbaglio, un messaggio di quella che è la società appunto che si stava venendo a creare, ovvero una società cruda, solitaria. Infatti io lo chiamo ultimo atto, cioè questa carcassa che, dove non c'è più nemmeno il motore, ma si può intravedere in qualche maniera un lontano paesaggio così fra due enormi fari dove non c'è neanche più la lampadina. Ecco. E da lì viene fuori e nasce tutto questo lavoro di ricerca dove... Quindi un percorso che contro la società, o meglio, più che contro, un grido alla solitudine. Un'analisi, cioè quello che la società mi poteva ispirare in quel momento. E quindi sono anche gli anni del treno, delle ferrovie, delle stazioni vuote, no? Dopo magari se avremo della modo metropoli, i grandi silenzi dove c'è solo l'architettura che fa da protagonista, oppure le stazioni affollate dove però non c'è uno scambio fra i vari frequentatori. Io intanto mostro, insomma, se è possibile, qualche opera di questi anni, no? Quindi abbiamo aspettando la locomotiva, no?
certo, le locomotive certo, classiche certo. degli anni '80 che tutti riconoscono, però sempre con questa chiave solitaria della solitudine. Certo, c'è questo recupero, chiamiamolo neometafisico, così. Ecco, un altro errore che fanno tanti è quello di abbinare questo stile, perché lei ha comunque tanti modi di dipingere, questa è una fase, di abbinarlo alla pop art, a opera. A pop art non c'entra assolutamente niente, perché la pop art recupera oggetti, manipola materiale ormai sia di consumo che materiale ormai gettato, eccetera, e quindi lo valorizza così a livello, diciamo, come opera d'arte. Il mio lavoro è tutto un altro mondo. Magico, è proprio una corrente degli anni 20. In realtà si può legare alla Neue Sachlichkeit tedesca, diciamo alla nuova oggettività tedesca, ecco, degli anni 30, eccetera. Questo è il mio. Il mio intendimento comunque è sempre stato quello di cercare di esprimere qualche cosa, il mio sentimento, di riportarlo sulla tela, sul quadro. E quindi il mio tentativo è sempre stato quello di cercare un rapporto dialettico fra l'osservatore dell'opera e me. Quindi l'opera per me aveva un significato nel momento che riusciva a diventare enigmatica, cioè trasmettere qualche cosa di misterioso. Ecco perché diventava importante che catturasse l'attenzione dell'osservatore, perché se l'avesse lasciato indifferente, per me il lavoro non era valido, l'avrei distrutto, ecco, come è successo. Come è successo realmente? In molte occasioni, sì. E via via, difatti, nel tempo il mio lavoro è un po' legato alla metafisica, al surreale e al concettuale, un po' un connubio, una mescolanza di esperienze. Sì. Sulla scia di questo, che appunto sono i suoi anni romani, espone come sua prima grande mostra personale in Germania, giusto? E dopo ci racconterà perché in Germania e non in Italia come prima esibizione. Niente, ero a Stromboli e conobbi uno scrittore tedesco che ha creduto in lei, a differenza ha trovato molto interessante quello che stavo realizzando. E niente, mi ha proposto, avendo delle conoscenze così a livello istituzionale, mi ha proposto di mettere una parola per organizzarmi una mia mostra lì, e così è stato. Insomma, quindi, la mia prima mostra in assoluto l'ho fatta in Germania, non in Italia. Non in Italia, e poi dopo a seguire invece un'escalation incredibile. Assolutamente, che, parte da Roma a Bologna. Certo. Nel 71 io nel 70, anzi, ho fatto la prima mostra romana, ecco, dove era esposto questo quadro. Questo quadro. Che ha una storia bella. Che ha una storia molto bella, perché mentre io mi trovavo in un'altra parte della città, insieme al critico storico dell'arte Mario De Micheli, passò dalla galleria questo grande artista muralista messicano, Alfaro Siqueiros, che mi lasciò una dedica, molto colpito da questo quadro particolarmente. Alfaro Siqueiros saluta il pintor, la straordinaria bellezza della macchina, muy bien, mi saluta. Quindi, insomma, così. Grandissime soddisfazioni anche per avere È stata una cosa molto carina, peccato che non l'abbia conosciuto. Peccato che non l'abbia conosciuto. Ma direi che comunque da un punto di vista artistico sia un'esperienza bellissima. L'altra cosa simpatica è stato, ecco, quando io poi nel 73 il comune di Bologna, l'assessorato alla cultura, in questo caso era allora Franco Solmi, mi propose una mostra appunto al museo civico, Piazza Bologna, lì vicino a Piazza San Petronio, e un quadro che era esposto in quell'occasione
era questo, una Ferrari rivisitata, e mandai così così un gesto di cordialità a Enzo Ferrari l'immagine del quadro, e lui molto carinamente mi scrisse un biglietto ringraziandomi, facendomi tanti auguri, eccetera eccetera. È un'altra cosa. E allora, molto come Enzo simpatica. Ferrari ringrazio lei, io la ringrazio invece per questa seconda puntata che abbiamo trascorso insieme. Ci vediamo domani sempre alla stessa ora con un altro capitolo della vita e delle opere del grandissimo Angelo Titenol, che veramente ogni giorno scopriamo sempre delle arti diverse, perché in un unico artista tanti stili e tanti modi di rappresentare. È tutta è un ciclo grandissimo. Una ricerca che ho portato avanti. Bene, allora a domani, un saluto a tutti, buona serata.